Ciao, allora innanzitutto mi scuso per le luci, che non è che sono perfette le luci che vanno bene, e poi vi dico che questo video è in collaborazione con il gruppo di Catty 100 e Company, a tema libro, quindi io ora faccio in What's My Bag, così ve la recensisco anche. E mando un grandissimo bacio a Katie e nulla, iniziamo. Allora, questa è la borsa che ho comprato da Avon, che è fatta di ehm, come posso dire, praticamente è un più è imbottita come i piumini che ci si usano in inverno, e l'ho pagata, se mi ricordo bene, l'ho pagata 17,95 sul catalogo Avo. Però se la vedete il catalogo, vedete per bene il prezzo, perché non mi ricordo bene, o 16,95 o 17,95, e mi pare di più 17,95 se mi ricordo bene. E è nera, ha un nero scuro, e ce l'ho da 2 o 3 settimane, ora non mi ricordo bene. Iniziamo, la metto sulle spalle e vi faccio vedere cosa c'è dentro, perché no, sulle spalle, sulle gambe, perché sennò non so come farvela vedere. Allora, iniziamo, tiro fuori. Eh, OBS c'è solo una cosa di make up comprata sabato scorso, la matita di Wet n White nera, è ancora in borsa, perché io non levo le cose quando torno a casa, no. Quindi una fatta questa, la levo così. Qui spero di non aver perso nulla. Qui dentro c'è il regalo che mi hanno fatto in misericordia, vi faccio vedere i bonus di H&M. Sono 80 euro di bonus per andare a fare shopping da H&M, e infatti credo che in questa settimana ci andrò, e devo ringraziare per queste la mia amica Federica e la misericordia che me l'hanno fatta loro, il mio presidente. Mando un grandissimo bacio, tanto non guarderà mai questo video. E poi in un altro video vi racconterò bellissima festa che mi hanno fatto. E nulla, erano in questo, lo rimetto dentro perché sennò me li perdo. Poi c'è le medicine dell'omino che guardo, perché per andare dal dottore la donnina mi dà questo, il cartoncino, e io vado dal dottore a segnare le medicine, quindi facciamo anche un po' di pulizia. Poi c'è ah, sì, una medicina, una ricetta mia dal dottore. Poi c'è la mia esenzione tutta rotta, bella esenzione, perché quando sono andata all'ospedale per il dito questo, un mese fa, mi pare, sono andata all'ospedale, mi sono fatta male. Come si chiama? Il foglio del pronto soccorso del dito,
si stanno ancora in borsa, non so cosa ci fanno, comunque va bene. Poi vediamo. Ah, un prelievo della posta mio. Sono da prelevare in posta. Eh, la scatola vuota della mia pillola e mi devo ricordare anche di pigliarla stasera. Si sono rotti, fascia l'anima sua, non mi garbavano neanche. Gli occhiali mi aveva regalato la donnina, vabbè, sono da supermercato, si sono rotti, mi dispiace, li butto, arrivederci, grazie, faccio finta che ce l'ho ancora. Il mio portafoglio di segue, sì, è di segue perché me l'ha data mia mamma, l'ha comprato di segue. Vediamo sta ricetta di chi è. Ah, un'altra ricetta mia. Lo struccante di Yves Rocher, questo, che lo vedrete anche nei prodotti finiti, perché l'avevo già finito uno. Non so quando lo caricherò, però lo vedrete là. Bollettini della posta vuoti, 2. Sì, mia sorella mi aveva chiesto di andargliela a pigliare, però non me l'ha più chiesto, comunque va bene. Questo che cos'è? Una fattura. Ah, la fattura di quando sono andata perché ho avuto un po' d'asma, sono andata a farmi una radiografia al torace, quindi l'ha ricevuta, che ho pagato. Poi questa l'ho appena presa, che è la crema di Avon aloe vera, che è così, ve la faccio vedere. È un grandissimo bidone, pagata 5,50 € e vabbè, poi vi farò la recensione. L'ho presa stasera, me l'ha portata stasera. Il tesserino per passare al Franchi quando siamo andati a vedere il Papa. Il 5 novembre è venuto il Papa a Firenze e io sono andata a vederlo. Bellissimo. E devo ringraziare sempre il presidente della Misericordia dove vado io. Grazie, perché se non era per lui io non ci andavo a vederlo. Grazie, grazie. La crema, un'altra crema per il viso. Anche questa la uso per il viso. Un'altra crema per il viso che mentre aspettavo questa di ricevere ho comprato questa da Tigotà, ve la faccio vedere, e poi trovate anche la mia recensione sul mio Instagram, ho fatto la recensione di questa, la trovate a 1,99 € da Tigotà, io l'ho trovata a 1,99 €. Vabbè, non è che vi devo fare ora la recensione, nulla. Un accendino, questo che cos'è? Boh, un bugiardino di qualche farmaco, non so cosa. Non me lo chiedete perché non me lo ricordo. Non so se da voi si chiamano bugiardini. Una caramella. Mm. Un pacchetto di fazzoletti.
un fazzoletto sudicio, uno scontrino, su coso che si trova dentro alla borsa per profumare, credo, boh, non lo so. E poi vi faccio vedere che qui c'è una tasca. Vi faccio vedere cosa c'è. Eh, Le chiavi di casa con la pina. Ciu ciu, ciu. Sono scema, lo so. Ah, le carte da giocare con cui giocavo prima con l'omino. Che guardo. Eh, il bullo di il bullo labbra di labello a vaniglia e macadamia. Buonissimo, me l'ha regalato Federica. Mando un grandissimo bacio. Ci ho già fatto il solco, se lo vedete bene. Buonissimo. Poi che c'ho qua? Ah, la ricevuta del ticket che ho pagato per il mignolo che ho fatto, mi sono fatta male. E nulla, non ci sono più altre tasche. C'è una tasca qua, però non si vede una mazza, però io non la uso, non mi pare non l'ho mai usata, guardate. E nulla, questa era... Ah, mi sono dimenticata di dirvi, questa borsa si chiama Belen, non l'ho comprata perché si chiama come la Belen, quella lì, che a me la Belen mi sta antipatica. E nulla, l'ho comprata perché mi serviva urgentemente un'altra borsa e mi è garbata questa perché ha più o meno, quindi l'ho comprata, anche se mi è costata quei 17,95 €, ma meglio di nulla. E nulla ragazzi, io seguito a ringraziare Katy per la collaborazione che mi ha fatto fare, dato questa opportunità. E mando un grandissimo bacio, mi raccomando, passate anche da quell'altra ragazza a vedere i video loro, passate anche da Katy perché fa dei video spettacolari. E nulla, ci si vede al prossimo video. Ciao!